Monica, parliamo di vizi. Dei Siccome gatti vengono. dei gatti. Parliamo di vizi. Siccome l'ha appena presa in mano, ma poi l'ha lasciata. Sigaretta. Fumo di sigaretta. Mi fa vedere che dalla sigaretta fuoriesce questo fumo bianco che prende due direzioni, in modo tale da sembrare a un certo punto due braccia che l'accolgono. Sono lì pronte ad accettarla sempre. Loro non lo rifiutano mai. Sono il porto sicuro, dove lei non viene mai giudicata. Mhm. Alcol. Mm. È come se non è una cosa che appartiene, diciamo così, alla quotidianità di Alma. Ehm, Però è come se le desse la possibilità di stare in uno stato, non so come dirti, di di appannamento e di confusione, che in fin dei conti è lei a scegliere. Mm. Ed è quello strumento che le consente di stare ben ancorata nella terza dimensione, di stare nel buio della terza dimensione. E il fidanzato incide in queste sue due piccole dipendenze. Piccole, insomma, si fa per dire. Allora, però aspetta, è lei che sceglie di stare con il fidanzato, ok? Mhm. Quindi, Sì, ehm, assolutamente, assolutamente. adesso, allora, il punto è un altro. Cioè, il punto è che se Irene vuole tirar fuori la testa da questa terza dimensione fatta di buio, di offuscamento, dato un po' dal fumo, perché la vedo in mezzo al fumo che quasi le va a coprire gli occhi, no? Non vede bene, un fumo che entra anche dentro la testa, l'alcol che in alcuni momenti va a rafforzare questo appannamento, a creare questo maggior stato confusionale che così non la fa muovere da nessuna parte. Okay? Se lei sceglie di dire basta, tutto questo mi ha stufato, si sgancia ovviamente anche dal fidanzato, però non è il fidanzato la causa, Mhm. ok? Mm? Vediamo, quando si accende una sigaretta, quant'è la sua vibrazione? Ma sai che cosa? Cioè, il punto è che la sigaretta la fa sentire coccolata. Cioè lei deve proprio riuscire a comprendere che ehm, sta mettendo in atto una strategia di schiavitù, di sudditanza. Il fumo è un elemento proprio della terza dimensione, che senza renderci conto ci mantiene schiavi perché noi dipendiamo da qualcosa. Senza quel qualcosa è che cavolo, non ci sentiamo bene, non ci sentiamo tranquilli, ci sentiamo insicuri, ci sentiamo nervosi, ok? Quindi è Mm, una schiavitù. Mm? mm. Oltretutto, cosa succede? Che parallelamente il fumo fa parte della terza dimensione perché ci crea diversi tipi di problematiche al corpo. Quindi in realtà fa tutto contro di noi, dandoci quell'illusione, quel contentino che invece sia un momento di benessere, di relax, di distensione. Però poi sotto agisce nella maniera esattamente opposta. Quindi paradossalmente lei, quando fuma la sigaretta, può anche sentire apparentemente una vibrazione che si alza. Mm. Ok? Perché lei si sente tranquilla, a suo agio, non giudicata, accolta. Ci sono queste braccia della sigaretta che la avvolgono e non vede qual è la realtà dei fatti. Mhm. Ok? Quindi che in verità sta danneggiando completamente
la padronanza di sé, ok? Quindi il proprio potere personale e i propri organi interni, nonché la sua pelle. Ma tutto questo lei non lo vede, non lo sente. Si fa accecare nel vero senso della parola, si fa buttare il fumo negli occhi Mm, da mm, questa mm, sensazione qui di accoglimento. mm, mm, mm. Se un pacchetto di sigarette costa 5 euro, dove vanno questi soldi? Mi viene criminalità organizzata, Mm. In che percentuali? 29%. Per cento? Mhm. Poi? E poi sì, come se 30, poi viene 30, l'altra percentuale, fa vedere tipo casse dello Stato, ma quelle parallele, quelle nascoste. Mhm. Scusami un attimo, Monica, scusa un secondo. Ecco, rieccomi. Dicevamo casse dello Stato, vabbè, ovviamente il venditore, il bar e così via, il produttore e criminalità organizzata per far cosa? Boh, riciclaggio vario. Sacrifici? No, è come se vedessi un'altra parte di soldi che vengono convogliati a alcuni che ricoprono all'interno dello Stato delle cariche Mhm. molto importanti e queste persone a loro volta fanno dei sacrifici. Quindi, siccome questi fanno dei sacrifici, vengono pagati attraverso questa terza parte di percentuale. Inquietante. Bene, se si vuole andare nella quarta dimensione, la sigaretta non ci può accompagnare. No. Ok, sigaretta elettronica, non lo svapo che poi è andato a morire, ma creata da un'azienda, vabbè, Philip Morris che è un gruppo, non c'è la combustione, insomma una puzza terribile, un risultato molto simile, pacchetti con un costo leggermente inferiore perché le sigarette sono un po' più piccole e io vorrei semplicemente vedere chi è il capo di questo progetto eterico. Mm, Ci sarà il CEO di Philip Morris che riporta a... allora, vedo un coccodrillo che è in piedi ed è come se mi facesse vedere un ambiente costituito da dei fumi tossici. Quasi sembrano delle sabbie mobili che esalano, sì, queste sostanze tossiche. Qui un coccodrillo, un rettile, un Sì, banale rettile. Non solo terza dimensione in pieno, ma anche quella morente. infatti. Rapidamente stesse domande sull'alcol. Il capo supremo del progetto Alcol, sostanza non riconosciuta dal corpo umano, è buttata sul povero fegato per smaltirla perché non la riconosce né come alimento né come altro. Insomma, mi fa vedere tipo come se fosse una specie di vampiro, di Dracula. Quindi questa creatura del secondo universo. Perché è proprio un modo profondamente subdolo, di vampirizzare le persone. Con l'alcol in effetti riesce ad avere un annientamento pressoché totale da ogni punto di vista Mm. l'individuo.
Va bene, chiamiamo una persona che io non conoscevo, che qui in zona è mancato giovane, un 27enne, mancato per un incidente di auto da poco. Io non lo conoscevo, ho saputo solo di lui a notte fonda dopo aver prestato il suo secondo lavoro, attività di secondo lavoro come barista. Di cosa è morto? Alcol, colpo di sonno, malore, o altro. Allora, mi fa vedere una strada in cui c'è doppio senso, ok? Mhm. Quindi c'è lui che va in una direzione, c'è qualcun altro che arriva in quel momento nella direzione opposta, ok? Lui già da quando è salito in auto non perfettamente in forma, diciamo, parecchio appannato. Ok. Ehm, E nel momento, diciamo così, la strada abbastanza sgombra, poi d'improvviso arriva, d'improvviso per lui, questo dal suo punto di vista, arriva appunto nell'altra corsia un altro mezzo, e lui è come se fosse all'interno di un Spaventasse. sogno. Mm. Sì, esatto. Sì. Era, Così. sì, Se l'hai esatto, un vista sussulto. addosso e... Sì, esatto, un sussulto e ha una specie di reazione eccessiva, proprio come accade quando d'improvviso ti svegli, no? Che fai un movimento proprio brusco, smisurato rispetto alla reale necessità. Va bene. Portale Aureo, Monica, il nonno materno. Quindi chiedendo dov'è l'amore? È qui che ho iniziato ad imparare cos'è l'amore. Sì, effettivamente c'è da dire che in tutta la catena familiare di Alma c'è questa carenza di amore. Alcuni sono freddi, altri sono poco comprensivi, altri si preoccupano solo per se stessi, c'è poco amore. Ed è come appunto se il nonno lo vedesse, no? Dà lo sguardo alla vita di Alma e dice: dov'è l'amore? Te ne do io un po'. E vedo che gli allunga questo grappolo d'uva. Vedo che per il rene è importante questa uva, perché l'ho vista anche all'inizio. E gli dice: questo è un grappolo d'uva con gli acini dolcissimi, non ti Mhm. fa che bene, mangia la vita. Vediamo se Alma la mangia. Il primo acino che mangia è sorpresa perché ha proprio un sapore ignoto, sconosciuto per lei. È quasi la reazione di repulsione, per assurdo, proprio perché lei non ha mai assaporato l'amore davvero, no? Quindi questo sapore sconosciuto lei non lo riconosce, non sa come inquadrarlo, quindi le viene quasi da rifiutarlo. Però il nonno le dice continua e lei continua a mangiare acino dopo acino Mhm. e più lo mangia, più si rende conto che quel sapore le piace, che quel sapore è lei. Cosa le dice il nonno? Che messaggio le dà? È mancato da tanti anni, quindi immagino che di fronte al portale aureo sia pronto.
Sì, infatti, attraverso proprio questo lungo periodo lui è riuscito a conoscere lì l'amore, non era tanto riuscito a conoscerlo qua sulla terra. Ehm, L'amore e la leggerezza, la lievità dell'anima. E lei cosa dice a lui? Non riesco a capire in che senso la vita è bella, lei dice. E lui è come se le lanciasse una specie di frisbee di luce. Lei afferra questo frisbee e vedo che se lo mette sul cuore. È come se iniziasse a sentirsi più completa, molto meno difettosa e carente. E più sviluppa in lei questa sensazione, più vede bellezza intorno a sé, come se guardasse con occhi nuovi il paesaggio circostante. Mm. Monica, l'ha già fatto tante volte, l'ha appena fatto di nuovo. È sicuramente un motivo tecnico dell'iPad di Alma, ma ogni tanto, per un centesimo di secondo, la sua immagine si sposta, come se io la vedessi fosse da lontano, un decimo di secondo e poi torna in primo piano come adesso. Perché? È molto curioso perché lei ha un sistema stabile, e in ogni caso anche con un sistema instabile non ha senso. È come se la vedessi da un'altra angolazione della stanza per un decimo di secondo e poi torna quello che è Sono l'inquadratura. queste forze che vorrebbero tenerla indietro, vorrebbero evitare che lei proceda nella sua evoluzione, nel suo cammino, vorrebbero proprio arrestarla nella terza dimensione. Alma, poi quando risentirai questo pezzo, prova a tornare un po' indietro, guarda attentamente la tua immagine e magari scrivimi o scrivici qui in Skype, sì, l'ho visto, magari il tempo preciso con proprio il secondo, così ce lo andiamo a vedere anche noi, perché vorrei rivederlo in effetti.